Musica Qualsiasi cosa ragazzi lasciate like al video e iscrivetevi al canale per non perdervi niente dei video futuri Controllate anche i miei video precedenti se vi va di vedere qualcosa Soprattutto ragazzi cliccate sulla campanella ozza per ricevere le notifiche dei miei video futuri Buona visione Bianca! Bianca! Va tutto bene? Tu che cosa dici? Guardati intorno Povera Bianca, se le fosse successo qualcosa Oh mio tesoro, grazie a Dio sei salva Ezio, ti presento Bianca Bianca, Ezio Incantato Dunque, so il tuo nome, ma non perché sei qui Ho una questione con Silvio Barbarigo Puoi aiutarmi? Ah, sarebbe un onore Ma di certo non basteremo solo noi due Cioè, noi tre contro le sue forze Secondo te come possiamo fare? Vado a preparare i miei uomini Nel frattempo Vorrei che tu salvassi quelli catturati durante l'attacco di Silvio La mia coscienza non mi permette di abbandonarli Intesi Me ne occupo subito Buona fortuna, Ezio Ah, e di questi cosa ne facciamo? Buttiamo la gabbia in canale Li anneghiamo tutti ed è fatta Silvio li vuole vivi Crede che possiamo portarli dalla nostra Io non ci conterei Sono tanto leali quanto stupidi Ascoltate Notizie giunte da lontano Date il permetto che serve Tra i turchi Oggi si incontreranno in doge I dieci Per stabilire una linea di servento Mi raccomando ai mercanti Di ridurre i commerci con leggero Grazie per l'aiuto amico Ci piacerebbe combattere con te Se ci accetti Si va Tutte a me devono capitare Ascoltate Notizie giunte da lontano Dato il permesso Scusate dai turchi Oggi è da Non uccidetevi Per stabilire una linea di servento Mi raccomando ai mercanti Eccolo Prendiamolo Sono state modificate Si tratta di un'idea di volentieri La cosa è alta Liberamente consultabile Vedrai come soffrirai Bastardo E' abbastanza E' abbastanza Vedrai come soffrirai Bastardo Basta di proteggerti Lasciatemi in pazzo Mi prendi giuro Non senti nulla Non ci smettete Mi prendo Sono tutti pazzi Bene Ti puoi Lasciatemi in pazzo Solo un minuto Sta scappando Siamo con te amico, devi solo guidarci Uniti Il mercante Medardo di San Polo è stato riconosciuto colpevole di tradimento ai danni della Serenissima Qualcosa di ferito, controlliamo Attendete la guardia straniera Perfetto, qualcosa di ferito Ma dove? È scomparso Siete Votrano Pagherai per i tuoi peccati Vivovidere Lasciatemi in pace! Vi giuro, non c'entra nulla! Lasciatemi in pace! Non metterti le dita nel naso, bambino! Lasciatemi in pace! Non lasciatelo scappare! Non lo so! Vieta, amici! Respetta! Vogliamo unirci a te! Insieme annienteremo i barbarigo! I 후 Grazie a tutti.